10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Salve raga, mi chiamo Fortunato Fortuna. Sono talmente fortunato che se mi comprassi un cimitero la gente smetterebbe di morire. Pensate che sotto al dizionario c'è scritto sotto la parola sfiga, no? Il mio nome, con tanto di fototessera che è venuta pure male. Oh, nemmeno mia madre mi cerca così come tanto mi cerca la sfiga, eh? La gente quando si vede mi gratta. Oppure qualcuno fa occhio malocchio, cornicella all'occhio. Sì. Vabbè. Pensate che sono talmente fortunato che se vado all'urdo lo trovo chiuso. Una volta sono stato pure baciato dalla fortuna. Era un bacio da Dio. Non ho mai capito perché il destino, no? Ogni volta che si inventa una sfiga nuova, la gira subito su di me. L'altro giorno ho incontrato pure un amico, no? E mi ha detto, come va? E come va? Da schifo, io ho risposto. E vedrai che la fortuna gira, sì, alla larga. E vedrai che la vita ti sorride, sì, con quello che c'hai alle spalle. Come dicono sempre, la colpa è tua, la sfiga non esiste. E io gli rispondo, vabbè, allora provatevi a guardare allo specchio. Fortunato, ma quale fortuna? Ma ogni volta che succede una cosa negativa io sto sempre io. Pensate che se esistesse la reincarnazione, con la fortuna che mi ritrovo mi reincarno in me stesso. Pensate che con la sfiga che ho, se passa un treno una sola volta nella mia vita, sicuramente deraglia. Pensate che i guai sono come i fogli di carta igienica. Ne prendi uno e ne vengono 10. Voi pensate che se rompete uno specchio sono 7 anni di sfiga? Avete mai provato a rompere un preservativo? Ma la terra si può costruire di tutto, a prova di bomba, a prova di ghiella, no? E comunque, raga, vi dico una bella cosa oggi. Non per me, ma per voi. Vi auguro una buona giornata. Occhio malocchio.